Spazza al giardino, spazza al giardino, spazza sul tetto, vento somaro, vento dispetto, vola il cappello, vola la foglia, vento monello, vento canaglia, spruzza sull'acqua, schizza sul mare, vento ti prego, lasciami stare, vola veloce, va via la luce, vento ti prego, facciamo pace. Nomino per la prossima poesia Andrea Valente.